Vent'anni dalla morte di Fabrizio De André, le sue parole e la sua musica intrecciate al ricordo di Leonard Cohen, un altro artista immortale. Il nostro Vincenzo Mollica. Attraverso il buio, Giovanna d'Arco precedeva le fiamme cavalcando nessuna luna per la sua corazza. Fabrizio De André amava molto il poeta cantautore canadese Leonard Cohen. Tradusse e cantò tre sue canzoni, Giovanna d'Arco che state sentendo, Nancy e Suzanne. Mentre stavamo lavorando lo speciale su Fabrizio De André, che andrà in onda il 10 gennaio alle 20:35 su Rai 1, abbiamo ritrovato una cassetta in cui Leonard Cohen esprimeva la sua opinione su Fabrizio De André. In quell'intervista Leonard Cohen ci disse che era onorato che il suo nome venisse associato a quello di Fabrizio De André, che considera un artista profondo e grande. Non ci siamo mai incontrati, ha continuato Cohen, ma lo stimo immensamente. Conosco la sua arte, la sua voce e le sue canzoni e posso dire che mi piace molto. Nel suo posto in riva al fiume, Suzanne ti ha voluto accanto. La prima canzone che De André cantò di Cohen è Suzanne. La tradusse e la cantò in maniera magistrale. E noi l'abbiamo voluto illustrare con la bellezza meravigliosa di Sophia Loren, dal film La ragazza del fiume, com'era Suzanne, appunto. E ti offre il tè e le arance che ha portato dalla Cina, e proprio mentre stai per dirle che non hai amore da offrirle, lei è già sulla tua onda e fa che il fiume ti risponda che da sempre siete amanti. Ci salutiamo così, restate su Rai 1, adesso come sempre Amadeus con i soliti ignoti.